Buonasera a tutti, ciao Massimiliano, Ciao, buonasera. è un piacere che tu hai accettato il mio invito a partecipare a questa rubrica. È una rubrica che in collaborazione con Giuseppe Mosco, che gentilmente ci ospita e diciamo, si lega un po' a quello che è il mio gruppo Facebook Profumo di Carta. Infatti alla rubrica abbiamo dato lo stesso nome. Questa è la terza puntata, per chi non ci avesse ancora seguito, è la terza puntata della rubrica. Allora, oggi abbiamo come ospite Massimiliano Girardi, un simpaticissimo scrittore e anche amico, per quanto mi riguarda, che ha scritto la sua prima opera, la sua prima fatica letteraria, Quella notte d'estate, edito da Book Road Edizioni. Allora, in primo luogo ti faccio i complimenti perché, vabbè, io ti conosco da 6 anni, giusto? 6 anni. Giusto. E per essere una prima opera devo dire che è scritta veramente molto bene, non bene, molto bene. E quindi complimenti per quello che hai scritto, una penna Grazie. decisa e un'ottima capacità descrittiva. Adesso ti passo la parola così saluti il nostro pubblico e poi cominciamo con le domande. Intanto benvenuti a casa mia. Secondo voi, grazie Luisa, e oltre che un piacere per me è un onore la tua amicizia. Giuseppe è una persona simpaticissima, ma i napoletani bisogna caparli, come dicono loro, per non trovarli simpatici. E benvenuti anche a tutti quelli che ci seguono e ci seguiranno nei vari giorni. Intanto sono onorato per le parole perché è effettivamente il mio primo libro e ti dirò, se mi permetti, che l'idea è nata da un signore che lui fa il produttore cinematografico ed è parente tra i tanti che ne ha di Brando Giordani, che negli anni 70 faceva trasmissioni come Odeon per la Rai. E non capisco perché ogni tanto io sto in giro da qualche parte e lui mi capita, mi appare e una volta mi dice: perché non scrivi un libro con tutte le persone che incontri, con tutti i luoghi che vedi? E complice a quello è successo che io fino allo scorso anno, e tra le tante cose che faccio, oltre a stare sui tetti, coprivo il turno di riposo di un portiere Mi in un ricordo. condominio. Sì, in un condominio dove questi, avendo i soldi, si possono permettere anche questo qui. Per cui il sabato notte, almeno dalla mezzanotte alle 6, era tutto un tic-tac sulla tastiera. E l'ispirazione che appunto mi ha dato questo signore mi ha portato poi a far sì che tutti, diciamo, i fatti delittuosi che sono descritti nel libro avvengono nei condomini dove che io ho visto, diciamo, per lavoro. Per esempio il primo omicidio, se è l'omicidio zero, che comunque non c'entra niente con il libro. Aspetta Massimiliano, aspetta. Sì. Non, non dire subito tutto, andiamo per No, gradi. era soltanto per dire che avveniva appunto nel condominio dove io facevo la notte. Ok, fermiamoci qui. Quello è Ma tra un po' diciamo ti il racconto quanto. il libro. No, Allora, tranquillo, non te lo racconto. beh, io lo so perché l'ho letto. Allora, prima di addentrarci, diciamo, Sì. nel romanzo, parliamo un po' di te, a parte che oramai ci hai quasi detto tutto. Cosa fai nella vita? Ce l'hai già detto a questo punto, però chi è Massimiliano? Massimiliano è una persona che ama divertirsi, nel senso che non so se per esempio vedi tutto quello che io ho alle spalle, e a parte l'albero di Natale, lo giro un attimino, su questa parte ci sono tutti i libri che sono sostanzialmente di Clive Cussler e tutti i modelli di macchinette. Questo perché le macchinette, da un papà che negli anni 70 addirittura la Lancia mandava ai rally di Monte Carlo, e i libri perché una volta dissi a quella che all'epoca era solo la mia fidanzata: troviamoci un punto in comune in più. E siccome lei leggeva abbastanza, diciamo, leggeva tutti i momenti che aveva a disposizione, ho cominciato a leggere. Da quel momento ho fatto come Forrest Gump quando esce di casa e comincia a correre. Leggo, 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 leggo. E E poi alla quella, fine è arrivata la scrittura. certo.
Allora, adesso entriamo nel merito del romanzo. Sì, Il tuo romanzo affronta una tematica veramente molto, molto delicata, che è quella della violenza sulla donna e della giustizia. sì. Allora, raccontaci qualcosa senza spoilerare di questo tuo romanzo. Allora, io potrei dire che intanto sono due cose prese a pretesto. Il primo, il giorno in cui avviene la violenza di questa ragazza, che è la famosa notte delle altrettanto e tristemente famose Torri Gemelle in America, che Mh. però viene toccato solamente marginalmente. E per il resto il libro serviva per darmi l'occasione di poter infilare una serie di personaggi che nella vita reale a me non stanno troppo simpatici ed erano quindi i miei cattivi ideali per poter creare una storia. E dopodiché, forse anche con una punta di vergogna, posso affermare che ho sfruttato l'argomento, nel senso che purtroppo la violenza sulle donne è una cosa inconcepibile, però purtroppo tu apri il televisore, apri un giornale e un giorno sì e l'altro anche trovi questo argomento. Ed è un argomento che fortunatamente io non ho mai vissuto, diciamo, vicino a me, però purtroppo conosco, ho sentito di gente che ha fatto, diciamo, a quel punto un punto di forza doppiamente valido per il libro. Ascolta, io so che tu sei un lettore accanito e quindi, quanto ha influito, diciamo, la tua passione per la lettura sulla scrittura? Credo moltissimo. Moltissimo, sì, molto perché diciamo soprattutto ha influito per quanto riguarda diciamo un po' la composizione del libro, cioè tu che oltretutto sicuramente leggi avrai notato che ci sono autori che scrivono capitoli lunghissimi o gente che scrive capitoli più brevi ma intervalla diciamo due storie, quindi passa diciamo da un ramo all'altro, Come me. tipo una certa, ecco, tipo una certa Luisa Colombo e la sua maglia. E quindi quello ha influito tantissimo. Devo dire, se mi permetti il complimento, che nel bene e nel male, una parte della rivisitazione però va attribuita a un signore che io non ho mai visto, si chiama Alessandro, ed è l'editing della Book Road. Ah. Diciamo l'editing è stato un ottimo lavoro, quindi è stato fatto un ottimo lavoro Sì, sul tuo romanzo. sono soddisfatto e al tempo stesso insoddisfatto. Perché soddisfatto? Ti spiego, perché comunque ha dato un taglio che ha reso più forte tutta quanta la storia. Insoddisfatto perché purtroppo, per citare Giuseppe, ogni scarrafone è bella a mamma soglia, io mi sono visto, diciamo, correggere parole che avrei messo in un modo anziché in un altro. Io, per esempio, sono campanilista, ma quando il mio personaggio ritrova un suo amico che gli dice ti sei fermato per strada a cercare un cornettaro, a Roma il cornettaro è come la matriciana che diceva Giuseppe, quindi correggere quella parola in italiano, ma onestamente un po' contrariato. Però sono soddisfattissimo del lavoro che ha fatto Alessandro. Bene, dai, questo è importante perché l'editing sappiamo che è fondamentale, Sì, anche per noi scrittori, come ne avevo già parlato la scorsa volta nell'intervista con Eugenio, a sì, volte è un po' un'intromissione, no? Lo sentiamo un po' come sì, un'intromissione, quasi ci portassero via qualcosa di noi, però l'editing va fatto, è importantissimo. non si discute. Allora, allora, tu hai ambientato il tuo romanzo a Roma, quindi hai giocato in casa, per Sì. cui non hai avuto difficoltà, diciamo, nelle ambientazioni. Per quanto riguarda Sì. i personaggi, invece, sono frutto di fantasia o c'è qualche riferimento alla tua vita o a persone che hai conosciuto realmente? Allora, innanzitutto ho sfruttato nome e cognome di una persona, quindi la protagonista che ho conosciuto realmente, mentre tutti gli altri ovviamente sono romanzati, ma sono tutte quante persone che in un modo o nell'altro hanno avuto a che fare con me negativamente. Nel senso, il primo per termini diciamo condominiali, gli altri sono praticamente alla fine della fiera, anche nel bene, tutti ex compagni di scuola.
Interessante però. Sì, devo dire che Allora, mi è piaciuto perché io ho un problema di fondo, sono una persona molto diretta e dico sempre in faccia quello che penso. Quando vengo, diciamo, trattato male, per me diventa una macchia nera su una parete bianca e io continuerò sempre a vederla anche se porto, anche se pennello, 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 per cui poi a quel punto questo è stato un ottimo sfogo per la questione. ho capito, certo. Allora, io ho apprezzato nel tuo romanzo, ho apprezzato tutto perché ti dico che veramente mi è piaciuto e l'ho letto anche molto, molto, molto in fretta. E tu hai utilizzato, hai fatto una scelta di un duplice punto di vista che rende la narrazione molto coinvolgente. Mi chiedo, come prima opera, come emergente, come esordiente, hai trovato difficoltà perché non è una cosa semplice questa, assolutamente. Quindi Guarda, la differenza più grande, ma penso che, cioè la differenza, il problema più grande penso che sia anche stato il tuo e di comunque tutte le persone che scrivono, è quello che dopo 100-200 pagine tu ti vai a chiedere, ma il mio personaggio che ha detto 50 pagine fa? Cioè come l'ha detto, perché l'ha detto? Quella è stata la cosa. Dopodiché vero. ho scoperto che sono stato anche, diciamo, rimbrottato benevolmente. Io praticamente ho scritto il libro e non scrivendo le due storie separatamente e poi mischiandole, ma praticamente oggi da una parte, domani dall'altra e alla fine è Mm. uscito così. Ed è uscito molto bene, perché veramente Grazie. questo doppio livello è molto interessante, davvero, molto Grazie. interessante. Diciamo, permettimi un rammarico. Io quando a 15 anni ho avuto la possibilità di scegliere le scuole superiori avrei voluto fare giornalismo, però me lo hanno vietato e quindi sono andato al tecnico industriale, ma io sono cresciuto che praticamente leggevo una lezione. Dopodiché il mio vizio era quello di riassumere e fare uno specchietto, per cui alla fine sapevo questo specchietto a memoria, per cui leggi e scrivi ed è quello qui che ancora funziona. Eh sì, interessante. Allora, il messaggio che tu vuoi lasciare, che al lettore, mi sembra di aver capito che fai emergere l'universo femminile, quindi diciamo che il sesso considerato debole in realtà non lo sia, ma al contrario, a discapito appunto di quello che si crede o si credeva finora. Ma quello che ti volevo chiedere, come mai hai affrontato questa tematica così spigolosa? D'accordo che, come tu hai detto prima, tutte le serie, i telegiornali, ma come mai una tematica del genere in un tuo primo romanzo? Allora, se ti posso dare una risposta sincera, spassionata, non lo so. Bella questa, non lo so. No, ti spiego, se mi è concesso. Io adesso sto scrivendo un altro libro che praticamente sta dalla parte opposta di questo. Io ti giuro, l'idea è partita vedendo un telefilm di Love and Order in televisione. Ah Io ti sì? giuro, avevo mia moglie vicino, ma mi ha visto prendere il telefono, prendere la pennetta del telefono e passare 2 ore a fare tic-tac, tic-tac, tic-tac. Quindi, poi dopodiché mi ha guardato e fa, ti senti bene? Quindi vado su queste cose. E se mi permetti anche un'altra cosa, tu magari mi conosci qui su internet e non mi vedi tutti i giorni, e quindi potresti avere, diciamo, un giudizio limitato. Io non capisco, cioè non capisco, mi meraviglio che c'è gente che ha letto il mio libro, mi ferma per strada e mi chiede, ma l'hai scritto tu? Quindi non lo so, io ho preso la penna e ho scritto, come Forrest Gump che è uscito di casa e ha corso. Sì, sei stato veramente bravo, ti ripeto, perché guarda, un'opera prima così non è facile da trovare, sinceramente. Parliamo invece Grazie. della protagonista, Sofia. Allora, Sofia è Sì, una donna che ha subito quello che ha subito, ma è una sì, donna tenace che non si dà per vinta e che rischia la sua vita perché vuole arrivare alla verità. Parliamo vero. un po' di Sofia. Allora, la Sofia del libro in alcuni aspetti corrisponde comunque alla Sofia che io ho conosciuto tantissimi anni fa. All'epoca non esisteva internet, esisteva quella che si chiamava amicizia di penna. Mm. Dopodiché, in questo caso, a parte il nome e il cognome, Sofia è innanzitutto una donna e come funziona anche per l'uomo, ci sono
persone che si lasciano scivolare le cose addosso, persone che si nascondono come gli struzzi nell'attesa che passi tutto quanto e persone che reagiscono. Quindi l'intento di Sofia all'inizio era soltanto capire perché lei quasi tutte le notti facesse sempre lo stesso medesimo sogno, più che altro capire il perché del sogno. Perché lei sostanzialmente all'inizio non sospettava minimamente che c'entrasse qualcosa con lei. Quando poi ha cominciato ad avere il vago sentore che qualcosa appunto c'entrasse con lei, ha cominciato a cercare di capire il perché. E dopodiché è stato un caso fortuito che lei abbia riconosciuto un particolare, da quel particolare poi si sia arrivata alla prima persona e a tutti quanti gli altri che alla fine erano comunque concatenati tra loro. Esatto. Invece l'altro personaggio è il commissario De Archangelis, che lui Sì, insomma segue le indagini, si prende a cuore questa sì, indagine e si ritrova poi sulle tracce di Sofia. sì. Ma lui ha dei sospetti su Sofia? All'inizio no, perché comunque sia comincia a pensare che tutto sommato come può una donna fare, diciamo, uccidere nella maniera in cui viene uccisa la prima persona, che comunque è una persona, diciamo, abbastanza in forza, abbastanza muscolosa. Però cioè, questo perché lui ritiene impossibile che possa essere una donna ad aver fatto quello. E oltretutto il primo, diciamo, protagonista ucciso, Jack, è una persona che ha il passato e anche il presente nelle cose più torbide che ci possano essere, per cui la prima cosa che viene in mente è che possa essere stata una vendetta da parte di un suo complice, magari lui ovviamente aveva problemi di droga, quindi per la droga, aveva problemi comunque per la violenza, perché lui comunque viene implicato per esempio in uno scandalo che è successo qui qualche anno fa, dove c'era addirittura un esponente della Guardia di Finanza che era il marito di una politica all'epoca ancora ben in vista. Quindi tutto pensa, tranne appunto che possa essere stata una donna a fare quelle cose lì. Il problema è che poi nel proseguio del discorso lui comincia a cambiare opinione, però è anche, diciamo, fuorviato perché ad uccidere, cioè perlomeno sulla scena degli omicidi seguenti compare anche un uomo che non si capisce cosa possa entrare nella questione e ovviamente compare contemporaneamente a Sofia, per cui ogni volta gli si mischiano le carte. Infatti è un caso veramente difficile. Lui all'inizio non sospettava di Sofia, invece poi comincia a avere qualche sospetto su questa donna. Però perdonami, il discorso è questo, che diciamo uno vede subito la cosa che sembra più evidente. Quindi in quel caso tutto sembrava evidente, tranne appunto che fosse una donna dietro Infatti, quegli occhi. anzi, il contrario, appunto. Sì. Hai una musa ispiratrice? La musa ispiratrice è la musa che ispira anche il commissario ad andare avanti. È la stessa per la parte, diciamo, che ho usato per descrivere il commissario, a parte le turbe dovute a un incidente che gli è occorso durante il servizio quando ancora non era a Roma, è comunque tutto quanto ispirato a mia moglie, che io ogni tanto quando la prendo in giro gli dico che è la mia badante, nel senso che comunque prepara la colazione, prepara il pranzo, la cena, fa i letti, fa tutto. E gli amici che sono descritti alla fine, per esempio, anche loro negli ultimi capitoli sono reali, sono esistenti e diciamo interagiscono nella mia vita alla stessa maniera di come è segnato lì sopra e il premio per cui diciamo poi il commissario di Arcangelis va avanti a portare quella che sarà sua moglie a Londra, città che piace a entrambe e tutte e due, e chiedergli di sposarlo. Di sposarlo, sì. Ok,
A quale target di lettori ti riferisci? Nel senso che essendo comunque un libro abbastanza, insomma, con delle scene anche un po' particolari, quindi penso che tu ti riferisca a un certo target a livello non tanto di pubblico maschile o femminile, ma a livello di età. Sì, più che altro il problema è l'età perché giustamente, anche se io trovo giusto che, diciamo, quantomeno non bisogna essere maggiorenni per affrontare il discorso della violenza sulle donne, ovviamente con termini edulcorati, perché non puoi mettere in mano determinati discorsi crudi a un bambino di 12 anni, però oso pensare che se a un bambino di 12 anni alle scuole medie tu gli insegnassi l'educazione civica e soprattutto come ci si comporta nei confronti di un'altra persona, non di un uomo, di un ragazzo nei confronti di una ragazza, ma nei confronti di un extracomunitario, nei confronti di una persona che per orientamenti sessuali non la vede come te in qualsiasi cosa, si vivrebbe bene. È come se tu metti un cucciolo di un gattino davanti a un cane, quello lo accetta. Magari se gli dai un gatto adulto a una certa età potrebbe non farlo. E quindi io penso che se le cose si insegnassero da piccoli diventerebbero poi normale come leggere e scrivere. Infatti, praticamente hai risposto alla domanda successiva, che era proprio questa. Cioè, nel senso che appunto io ti volevo chiedere, cioè, il problema è a monte, cioè la donna si trova a vivere in una società dove lo Stato praticamente non esiste, dove la donna ha paura a uscire la sera di casa, questo in tutte le metropoli, però il problema di base è questo, come appunto hai appena descritto, è a monte, cioè la scuola, i genitori, cosa Certo. che però purtroppo non viene fatta nella Ah, nostra società. io perdonami, nel mio piccolo, per esempio, non ho problemi con te che sei nordica, non ne avrei con Giuseppe perché è meridionale. E il mio principio è che, diciamo, nessuno rompe le scatole al prossimo e si va avanti tranquillo. Dopodiché io non vedo perché tu devi essere diversa da me soltanto perché abiti a 500 km di distanza, o perché magari hai i capelli viola, o perché magari hai la pelle nera, o perché magari ti piace un'altra donna anziché un altro uomo. Cioè, queste sono cose che non comprendo, però purtroppo ti assicuro, anche nel giro delle mie amicizie, io ho persone che sono pronte a odiare un'altra persona, comunque a prenderla in giro, a deriderla soltanto perché è diversa. Sì, sì, purtroppo è così, guarda, la realtà è questa, non c'è niente da fare. Anzi, Sì. secondo me stiamo andando sempre peggio, cioè, perché il razzismo non sta aumentando, non sta diminuendo, sta aumentando. Il razzismo di qualsiasi tipo esso sia. Tu pensa che, Allora, perdonami, le persone che ho tratteggiato, una in particolare, diciamo quella più misteriosa di tutti, è una persona che io ho nella realtà come amicizia, che stava a scuola con me e che magari è comunque una bravissima persona, ma se tu gli tocchi la Lazio, da romanista, lui si infuria, ma diventa proprio un energumeno. E al contrario invece però è pronto a toccarti a te quando perde la Roma. Purtroppo anche queste sono cose, diciamo, assurde, vabbè, insomma. Poi, no, no, vabbè, anche nel calcio, caspita, vediamo sì, poi cosa succede. È poi tutto un discorso che, insomma, diciamo, se non c'è il rispetto dell'altro, non c'è, punto e basta. sì, E stiamo andando in questa direzione, è purtroppo. vero. Allora, un'altra cosa che ho notato, Sì. che la tua opera ha un finale che non è che sia un finale aperto, per l'amor di Dio, ma lascia qualche, così, qualche dubbio, qualche... Ha intenzione di... c'è un seguito? Allora, a dir la verità, sì. E c'è un seguito che già è cominciato, sempre diciamo sulla stessa modalità, quindi in questo caso ci sarà la partenza è un nuovo omicidio in un punto sempre che io frequento e in questo caso è un punto che ci ho pensato dopo e alla fine è lontano tipo 500 metri da una scuola dove io andavo a ripetizione da giovane, dove conobbi la mia prima ragazza e dove, sperando che questa persona non lo legga mai, io questa persona l'ho messa in mezzo in tutti quanti i modi e Caspita. diciamo è una storia abbastanza complessa, però in questo caso non riguarderà la violenza sulle donne, ma è sostanzialmente una sorta di vendetta per un abbandono, diciamo, quasi in culla.
Ah, quindi è un altro argomento molto Sì. interessante. Però Bene. se può fare curriculum, per esempio, diciamo, parallelo a quello sto portando avanti un progetto dove il mio personaggio principale è il terzo fratello, che so che non esiste, dei fratelli Kemp degli Spandau Ballet, e coadiuvato da un medico che è il nipote, ma somigliantissimo, di Phil Collins. Però, E in addirittura quel due caso, assistenti. sì, e in quel caso però si ritorna un attimino alla violenza sulle donne Ah, e diciamo che lì diciamo, è scatenato tutto quanto da una persona che trova una maschera, che quando ha questa maschera lo trasforma. Ultimo, e non spoilerò nulla perché comunque sto abbastanza lontano, e diciamo il colpevole, perché comunque lui lo dichiara dalla prima riga, perché lui il libro partirà con una confessione, è un uomo di chiesa. Il tutto ovviamente ambientato a Londra, che quindi non c'entra nulla proprio diversamente con tutto quello che ho scritto finora o pensato finora. eh no, è un noir, quindi. Sì, anche Complimenti. se, anche se poi, ripeto, non si discosterà tanto da questo, che comunque ci saranno sempre i morti, però diciamo, è diversa come ambientazione e come tutto, insomma. Certo. Domanda di rito che faccio a tutti, ma si fa: perché un lettore dovrebbe leggere il tuo romanzo? Allora, io la prendo un attimino alla lontana. Io, diciamo, una volta che sono riuscito a scrivere il libro, sono andato in una copisteria e l'ho trasformato in libro. Tant'è vero che la copertina era diversa da quella, diciamo, ufficiale, e vedeva mia moglie di spalle che guardava una donna più giovane che guardava degli scogli stando in riva al mare, che quindi aveva un bel riferimento con la scena iniziale. Sì. Quello era già per me l'apice del mio sogno. Dopodiché, qualche mio amico ha letto questo libro, ha cominciato a spingermi, e poi sono capitato, perché ho incrociato per caso la Booker Road, e alla fine, dagli oggi, dagli domani, è uscito il libro. E quindi perché la gente dovrebbe leggere il mio libro? Perché oramai mi hanno fatto cominciare un sogno, e più dura questo sogno e io più sono contento, tant'è vero che adesso sono convinto di stare dentro al letto a dormire e di star sognando che sto parlando con te. E allora non svegliarti mai. No, mai. Continua a Ma sono... scrivere, continua a scrivere così perché scrivi bene, davvero. Grazie. Ma anche tu non sei da meno, però, eh? La tua trilogia è Grazie, molto bella. grazie. Ultima domanda, dove possiamo acquistare il tuo romanzo e in quali formati? Allora, il mio libro è acquistabile sia in ebook che in formato cartaceo, sia online, quindi Amazon, Feltrinelli Store, Mondadori Store, e librerie. Purtroppo, non essendo, diciamo, un grande sono grosso, uno scrittore affermato, non è che uno può andare in qualsiasi libreria e trovare il mio libro esposto lì. Spero, per qualche conoscenza, di fare qualche presentazione, tra l'altro anche alla Mondadori, dove ci siamo conosciuti qui a Roma, e spero appunto di Magari anche a continuare a studiare. Milano? Magari anche a Eh, Milano? No, Guarda, perché no? se Perché vengo a no? Milano vengo a trovarti, vengo, te E lo giuro. certo, scusa, io sono venuta a Roma a presentare il mio libro, te Lo so, adesso devi venire a Milano a presentarlo. ma Così guarda, mi fai io la lì dedica. non ho Non ho la capito la dedica. questione, però non ho capito la questione, ma dovrebbe poi nel caso mettersi d'accordo la casa editrice con la libreria. Quella è una Sì. cosa che ancora mi sfugge come meccanismo, ma ti assicuro che se succede, intanto, se dovessi fare la presentazione alla Mondadori a Colla di Renzo, l'ho detto a mia moglie, rechiamoci lì con un'ambulanza appresso perché potrei svenire. Sì, questa Quindi figuriamoci a Milano. l'ho letto in un tuo post, ma no, sei bravissimo, figurati, dai, Ah, hai una dialettica, non hai nessun tipo di problema. Bene, Massimiliano, è stato un piacere veramente perché anche per di me nuovo vederti soprattutto. sei un mio amico e quindi è un piacere intervistarti. Ci siamo Grazie. visti a Roma e poi insomma, ci sentiamo sempre. Io Devi ti sempre ringrazio autografare i miei tanto. libri. Come scusa? Mi devi autografare i tuoi libri ancora. E anche tu il mio però. Quindi vediamo cosa possiamo fare. Andiamo a vederci. Allora, Certo. ringraziamo il nostro pubblico che ci ha seguito, ringraziamo chiaramente Giuseppe, che è carinissimo, che ospita questa Molto rubrica, simpatico. simpaticissimo come tutti i napoletani, ma anche i Eh, romani lo sono.
Noi del nord un po' meno. No, non è vero. Dai, niente, a questo punto allora salutiamo tutti e visto che ormai le festività sono ormai prossime, auguriamo a tutti coloro che ci ascoltano un buon Natale e soprattutto un anno nuovo, sperando che ci porti qualcosa di buono davvero, Vero. soprattutto magari qualche guerra in meno. Indubbiamente. Un buon Natale a tutti e grazie di essere stati a casa mia. Senz'altro, buon Natale a tutti. Ciao Ciao Massimiliano e Luisa, grazie. alla prossima. Ciao Alla ciao. prossima, grazie. Ciao. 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 Mandiamo la sigla. Sofia ha tutto quello che si può desiderare. Un marito amorevole, 2 figli bellissimi e un lavoro che le permette di viaggiare per il mondo. Ma la sua vita apparentemente perfetta viene sconvolta da un incubo ricorrente, in cui rivive una notte d'estate, una spiaggia deserta e la violenza brutale di un gruppo di uomini. Grazie all'aiuto dell'ipnosi regressiva, i ricordi di quella notte tornano con prepotenza a galla, portando con loro il volto di uno dei suoi aggressori, Giacomo Bortolozzi. Questo viene trovato morto in una delle sue ville, portando il commissario De Archangelis a indagare su quel caso dai contorni oscuri. Quando un altro omicidio, quello di padre Mondino, un prete tormentato dai suoi segreti, si aggiunge al puzzle, le vite di Sofia e di De Archangelis si intrecciano. Spinta dalla sete di vendetta e dalla voglia di dare un nome a tutti i suoi aguzzini, la donna ha iniziato una pericolosa indagine, mettendo a rischio la sua vita e la sua famiglia. De Archangelis, seguendo le sue intuizioni e una serie di coincidenze inquietanti, si ritrova sulle sue tracce, sospettando che Sofia nasconda un segreto più grande di quanto possa immaginare.